Bro Fail E' infatti salato No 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 stiamo fanno a scopi Eccolo che arriva No E' salato? Vabbè Riga io ho fatto una roba Ma ora mi ucciderà l'amico probabilmente però Bravo Bravo Mi manca uno solo Ho fatto i due Gassi in arrivo Spostamento della zona sicura Viene uno qui dentro E' finita Tutti e tre l'ho fatto Tutti e tre Raccordo